Reach out of space Mio Dio, ha la voce di un angelo Cherubina Ho spergiurato che non ci sarai tornato mai Tranquillo, stasera finisce tutto Ora qualcuno deve radere questo posto al suolo Così mi piace Anche Sera, can you remember me? I'm the one that picked the object Anche, sera, can you remember me? I'm the one that picked the object Goddess Your daemon is so fine to see Run around a seventy- Bell Ne abbiamo passate tante insieme, ma a quanto pare non hai imparato niente. Niente. Ti aspetto in macchina. Mi chiamo Alan e ho comprato una giraffa. Adoro la mia vita. Adoro!